io vado tank chi va il tank? io parcheggi vabbè ci vado io abitare io mi son portato il bastone ragazzi state attenti gg allora su non sono quello è giappone tutti e 4 gli idioti hanno messo male la turret e l'hanno messa male gli idioti l'hanno visto nooo merda dai ma non possono camperare tutti a 4 qui pigliati il bastone che buono non spara nooo non spara di mia sorella oh vai davide è il tuo momento uno no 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 col pompone no no stai qua così si oddio ragazzi quel cazzo eh eh sei fortissimo quel cazzo di pompone mamma mia agli uffici no no non scrivere una cosa di questo anche lo bisogna fare scrivere in ciao stai qua stai qua in base stai qua in base stai qua in base metto metto warcry stai sta di cazzo pensa a vincere oltre che a parlare va stai qua ragazzi io vado tank sono io al tank ma vittor per favore fammi stare a me che io ci sto stare al tank non rischiare no ma io rush vedi che questi se la campo lo so infatti te li sto distrattando vedi che io non te lo consiglio io non te lo consiglio poi fai tu io ti posso venire a dare una mano io non te lo consiglio io non te lo consiglio pregalisti Oddio di qui l'avevo pure sentito Steph mi raccomando che ti pari watch qui sono qua con te oh qualcuno che copre le parcheggi c'è sì ma ci sono io guardami qua ah ok ok queste non minchia mi fanno il giro eh ma non chiedertelo al pane adesso adesso non me lo faccio no ma tancato ritirata ritirata no no ma non pensano perché ho detto volvo io ho visto lo schizzo quante turet hanno 3 ma hanno tre turet sta io non ho vista una una dove stavo cercando di entrare io ragazzi abbiamo chi il pari la vita rischiare non rischiamo per cagata c'è ragazzi ma già noi abbiamo sbagliato già noi abbiamo sbagliato sinceramente da andarti siamo round sopra ma perché dovevo andarci noi loro devono venire attivo però però voi fate voi voi siete capo cibo che via ragazzi è andato andato è tornato Mi sei piaciuto stavolto Il prossimo round Se vinciamo sto round Il prossimo round Stiamoci in base No vabbè in base no Prendiamo tipo solo le posizioni A posto di andarci fino in base Loro devono venire Farle camperare Adesso avevo Mica ragazzi l'ho preso L'ho preso facendo attaccato Ma questo leva tanto Che non si muovono ragazzi Non si muovono da quei cazzo di ufficio Non te preoccupami con me Che so il rumeno Perché so il roma Che ragazzi Stanno perdendo Stanno perdendo i round Ma si stanno sempre lì Ma che schifo di clan Bella Bella ste Per fucker No vitto no vitto Vabbè fermi fermi Torna vitto torna vitto tor ble Vieni cazzo Non ti farò uccidere l'ultimo minuto ma non mi faccio uccidere tranquillo ma tranquillo ma se ti scuola un HS e poi girano le palle ma se non c'è nessuno ma se vengono in due cosa fai attivo le H devi sempre pensare al male attivo le H di quelle che ci accorgo attivo io ando da sinistra entro io ando da sinistra No no, ma io sempre ando da sinistra Stef ma sei mortale sei, sei mortale Ragazzi io attiva io Warcry Beh vabbè ormai li abbiamo attivati tutti e due Oddio Che cazzo di lag No, no, cioè non ho attivato il shot Che dobbè non si muovono da lì però Dove cazzo ha la statura? Che facciamo? Che facciamo Stef? No, da dove? Non lo sapevo, dal time Non l'ho neanche visto io ragazzi Non l'ho neanche visto Scusatemi non l'ho neanche proprio boh Che facciamo? Se ci provate provateci dai lati Dobbiamo provarci dai parcheggi Andiamo dai parcheggi Davide Dovremo rischiare per forza ormai Aspetta vai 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 Olet vai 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 Senti qua se c'è qualcuno C'è nemmeno qui, ce nemmeno qui Non c'è la tour? un po' non credo l'inutile ma che scazzadesci due sculi hs però io ti dico solo una cosa io ti dico solo una cosa 52 alle gambe ti devo dire solo questo e alle dual dai che in alto no no allora 4263 ragazzi perdiamo per kill in questo istante abbiamo qualche quattro kill sotto questo pompone oltre il danno che quando ti colpisce ti sposta proprio la mira c'è un'altra attura c'è un'altra attura non entra non entra è andata agli uffici penso eh vabbè tieni ormai tieni la kill è andata è andata stanno camperando anzi è qui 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 cazzo ve lo potevate fare raga bella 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 vieni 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 oh uno coperiamo non ci dobbiamo non ci dobbiamo non tutti tutti dentro tutti guarda dove sono guarda dove sono io da lì ti fanno la vita la vita ti fanno dal tank non urlate ragionate boss arriva tranquillo bravo bravo stef no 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 anzi vieni qui io ti sensorizzo tutta la cosa ti dico quando arriva io sto sensorizzando destra e centro dove c'entro arriva bravo sta arrivando aspetta arriva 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 eh non si vede ma come da dietro base nostra stanno ma dove cazzo spara che non me lo vede il senso da base nostra non me lo vede il senso forse stef l'ho distrutto l'ho distrutto cazzo arriva uno dalla base nostra dietro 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 arriva arriva tranquillo perfetto tranquilli tranquilli venite bello bella bella non ci facciamo uccidere Lo sapevo che usciva dall'alto Bella raga Sto full team mi è piaciuto 6, 3, 9, 10, 3, 5 7, 8 2 kill sopra stiamo raga Mamma mia me la cambierei sopra Ha lasciato uno No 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 Mi è andato adesso Aspetta intanto mi devi coprire Tu non devi mettere la turret Siamo una kill sopra 9 Eh aspetta ci penso io Siamo sopra di una kill ragazzi Siamo sopra di una kill Anche se prendi un round e win Io vi consiglierei di andar venendo Bello Attento 3, 3, 3, 3 Erano 3 davanti No, no Non ci provare per favore Per favore non ci provare Non Falli venire a loro Hanno camperato loro 3 round qui Perché non lo dobbiamo fare noi Sta venendo da sinistra Arriva da sinistra Non state appiccicati Io mi sto mettendo infatti Nella porta di destra E uno è arrivato a destra Ah no Sta arrivando È a destra ora Ma ci provano Ci provano In che io In che io mi metto In che io mi metto qui Appena entra Proprio è morto Quelli davanti Quelli davanti Penso a cito Io mi faccio Quello a destra Adesso non c'è più cazzo Dove è andato No Lascia stare Per favore Non lo so Per favore Ok Che faccio Mentre ho sciato la duretta Ci vado Bello Bello Boh è win No Spend È win È win Da dentro Anche se muoiono tutte e due Siamo sempre sopra di 1 kill È win Ma Vaffanculo Assist Madonna Ma perché Vifio queste cagate